I carabinieri della stazione di San Vito Lo Capo hanno denunciato in stato di libertà cinque stranieri tutti domiciliati nel comune di Mazzara del Vallo per il reato di furto aggravato in concorso. L'indagine ha avuto inizio a seguito della denuncia di furto presentata da alcuni cittadini ai quali avevano sottratto indebitamente alcuni ciclomotori tra Castelluzzo e San Vito Lo Capo. Dall'acquisizione delle immagini estrapolate da impianti di videosorveglianza installati nei vari comuni, i militari dell'arma sono riusciti a identificare i presunti autori del furto del ciclomotore asportato all'interno di un parcheggio di un'abitazione privata sita nel comune di Castelluzzo e del motociclo rubato mentre era parcheggiato negli stalli dedicati di via Faro a San Vito Lo Capo. Appreso che sia il maggiorenne che i quattro minori fossero tutti residenti a Mazzara del Vallo, in sinergia con i colleghi della locale compagnia, gli operanti sono riusciti a rinvenire i due mezzi rubati presumibilmente tra la notte del 30 e la mattina del 31 maggio scorso. I veicoli rinvenuti nel comune di Mazzara del Vallo sono stati riconsegnati ai legittimi proprietari che ormai avevano perso le speranze di ritrovare i loro mezzi di trasporto.